Buona giornata, brontolare, brontolo. Brontolo non era solo il nome di uno dei sette nani, ma brontolo è anche la modalità con cui spesso facciamo le cose. Brontolo, brontolo, brontoliamo, brontoliamo e forse ce l'abbiamo con tutti. Brontoliamo su ogni cosa, brontoliamo su ogni persona. Togliamo un po' di brontolo oggi che è in noi. Il brontolare significa vedere le cose belle che hanno gli altri, vedere il positivo che c'è e c'è il positivo in tutti e anche nella storia di tutti, così come anche nella mia vita. Forse saremo meno brontoloni oggi, forse saremo più felici e desiderosi di vita oggi nella maniera con cui combattiamo e la combattiamo la brontolagine. Il Signore ti benedica e ci illumini in questa giornata nel fare meno brontolio.